Buon pomeriggio a tutti gli ascoltatori di Bravocast Italiano. Sono Stefano e oggi voglio parlare di un problema che vedo in tantissimi studenti di italiano. Ciao Stefano, sono Angela e sono curiosa di sapere di cosa vuoi parlare oggi. Quale problema hai notato? Angela, parliamo delle zone di comfort. Sai cosa intendo quando dico zona di comfort? Certo, e quando facciamo sempre le stesse cose perché ci sentiamo sicuri, vero? Esattamente. E questo è un grosso problema per chi studia italiano. Molte persone studiano per mesi, anche per anni, ma non migliorano davvero. È vero, Stefano. Ho visto tante persone che conoscono le regole grammaticali perfettamente, ma quando devono parlare con un italiano vero si bloccano completamente. Proprio così. E sapete perché, cari ascoltatori? Perché queste persone restano sempre nella loro zona di comfort, fanno sempre gli stessi esercizi, usano sempre le stesse parole, parlano sempre degli stessi argomenti. Stefano, puoi fare un esempio concreto? Voglio capire meglio cosa intendi. Certo, Angela. Prendiamo Marco, un mio amico americano. Marco studia italiano da 3 anni, conosce tutti i verbi irregolari, sa usare il congiuntivo, legge libri in italiano. Sembra molto bravo. Qual è il problema allora? Il problema è che Marco parla sempre solo con la sua insegnante di italiano, sempre nella stessa classe, sempre con la stessa persona, sempre agli stessi orari. La sua zona di comfort. Capisco. Quindi quando Marco incontra altri italiani non sa cosa fare? Esattamente. L'anno scorso Marco è venuto in Italia per vacanza, ha chiamato un taxi e non è riuscito a spiegare dove voleva andare. Ha ordinato al ristorante e il cameriere non ha capito niente. Si è sentito frustrato e deluso. Poverino, ma aveva studiato così tanto. Com'è possibile? Perché studiare nella zona di comfort è diverso da usare la lingua nella vita reale. Nella vita reale le persone parlano veloce, usano dialetti, cambiano argomento improvvisamente. Hai ragione, Stefano. E voi, cari ascoltatori, avete mai avuto un'esperienza simile? Scrivetelo nei commenti. Vogliamo sapere la vostra storia. Brava Angela! Adesso voglio fare un altro esempio. Conoscete il caso di Sara? No, chi è Sara? Sara è una ragazza inglese che studia italiano da 2 anni. Ma Sara fa qualcosa di molto intelligente. Cosa fa di speciale? Sara esce dalla sua zona di comfort ogni settimana. Ogni lunedì va in un bar italiano diverso e ordina qualcosa di nuovo. Ogni mercoledì chiama un numero italiano a caso per fare domande stupide. Chiama numeri a caso? Ma è imbarazzante. Certo che era imbarazzante. Ma Sara capisce una cosa importante: l'imbarazzo è necessario per imparare. Se non ti senti un po' a disagio, non stai imparando davvero. È un concetto interessante, Stefano. Quindi dobbiamo cercare situazioni che ci fanno sentire nervosi? Esattamente, quando ti senti nervoso, quando il cuore batte forte, quando non sai cosa dire, quello è il momento in cui il tuo cervello impara di più. Ma molte persone hanno paura di fare errori. Io stessa, quando parlo inglese, ho paura di sbagliare. E questo è il secondo grande problema, Angela, la paura degli errori. Le persone pensano che devono parlare perfettamente e quindi non parlano affatto. Già, preferiscono stare zitti piuttosto che rischiare di dire qualcosa di sbagliato. Ma sai cosa dico sempre ai miei studenti? Gli errori sono i tuoi migliori amici. Ogni errore ti insegna qualcosa di nuovo. Stefano, posso raccontare una storia personale? Certo, Angela, racconta pure. Quando ho iniziato ad imparare l'inglese avevo tantissima paura. Studiavo solo con i libri, facevo solo esercizi scritti, mi sentivo sicura con la grammatica. Ma poi cos'è successo? Poi un giorno sono andata a Londra per lavoro. Dovevo fare una presentazione in inglese davanti a 50 persone. Ero terrorizzata. E com'è andata? Male. Ho fatto moltissimi errori. Ho confuso i tempi verbali, ho usato parole sbagliate, a volte non trovavo le parole giuste e stavo zitta per 10 secondi. Deve essere stato difficile? Sì, ma sai cosa? Quella esperienza terribile è stata la cosa migliore che poteva capitarmi. Ho capito che dovevo uscire dalla mia zona di comfort.
E cosa hai fatto dopo? Ho iniziato a parlare inglese ogni giorno, anche quando non era necessario. Chiamavo negozi in Inghilterra per chiedere informazioni, guardavo film senza sottotitoli, cercavo amici inglesi online. Vedi, questa è la mentalità giusta. E voi ascoltatori, siete pronti a uscire dalla vostra zona di comfort? Scrivetelo nei commenti. Stefano, voglio chiederti una cosa. Come possiamo convincere le persone a uscire dalla zona di comfort? Molti hanno paura. Ottima domanda, Angela. Io dico sempre, iniziate piano. Non dovete fare cose estreme come Sara che chiama numeri a caso. Quindi quali sono i primi passi facili? Per esempio, se di solito guardate film italiani con i sottotitoli in inglese, provate a guardarli con i sottotitoli in italiano. Questo è un piccolo passo fuori dalla zona di comfort. È vero, non è troppo difficile, ma è comunque una sfida. Esatto. Oppure, se di solito leggete libri per bambini in italiano, provate a leggere un articolo di giornale. Sarà più difficile, ma vi aiuterà a crescere. Mi piace questo approccio graduale. Quali altri esempi puoi dare? Se parlate sempre con la stessa persona in italiano, trovate qualcuno di nuovo. Usate app come Tandem o HelloTalk per trovare partner linguistici. Ma queste app non sono un po' difficili da usare? All'inizio sì, ma questo è il punto. Difficile significa che stai imparando, facile significa che stai nella zona di comfort. Ho capito. Quindi la regola è: se è troppo facile, non stai progredendo. Perfetto, Angela. Hai capito il concetto principale. E voglio dire una cosa importante a tutti gli ascoltatori. Dimmi, Stefano, cosa vuoi dire? Non sto dicendo che dovete abbandonare completamente le cose facili. Va bene ripassare cose che già conoscete. Va bene guardare film che avete già visto. Quindi qual è il giusto equilibrio? Io consiglio la regola 80-20. L'80% del tempo fate cose nuove se difficili, il 20% del tempo fate cose familiari per rilassarvi. Mi sembra un buon equilibrio. Non è troppo stressante, ma comunque ti fa progredire. Esattamente. E ora voglio parlare di un altro aspetto importante, la varietà. Cosa intendi con varietà? Molti studenti fanno sempre lo stesso tipo di attività. Per esempio, c'è gente che studia italiano solo con podcast. E qual è il problema? I podcast sono ottimi per imparare? I podcast sono fantastici, Angela. Ma se fai solo quello, la tua zona di comfort diventa molto piccola. Sai ascoltare, ma non sai parlare. Sai capire, ma non sai scrivere. Capisco. Quindi dobbiamo variare le attività. Precisamente. Un giorno ascoltate podcast, il giorno dopo scrivete un diario in italiano, il giorno dopo parlate con qualcuno online, il giorno dopo guardate un film. Questa varietà aiuta a sviluppare tutte le competenze linguistiche. Sì, e ti costringe a uscire dalla zona di comfort perché ogni attività usa il cervello in modo diverso. Stefano, posso aggiungere qualcosa che ho notato? Certo, Angela, vai avanti. Ho notato che molte persone hanno una zona di comfort anche negli argomenti di cui parlano. Spiegami meglio cosa intendi. Per esempio, conosco studenti di italiano che parlano sempre e solo di cibo, tempo, lavoro, sempre gli stessi argomenti. Hai ragione. Questo è un altro tipo di zona di comfort molto comune. Esatto. Queste persone sanno dire perfettamente cosa mangiano a colazione, che tempo fa, dove lavorano. Ma se chiedi loro di parlare di politica, arte, filosofia, non sanno cosa dire. Questo è un problema serio perché limita molto le conversazioni che puoi avere. Già, immagina di andare a una festa in Italia e parlare solo di pizza e cappuccino. Dopo 5 minuti le persone si annoiano. Quindi cosa consigli, Angela? Consiglio di fare una lista di 10 argomenti nuovi ogni mese, argomenti di cui normalmente non parleresti. Ottima idea. Puoi fare degli esempi? Certo, se normalmente parli solo di cose quotidiane, prova a imparare il vocabolario della medicina, oppure della tecnologia, dell'economia, dello sport. E come si fa a imparare questo vocabolario nuovo? Io guardo documentari su questi argomenti, oppure leggo articoli di Wikipedia in italiano.
Così imparo le parole nel contesto. Perfetto. E dopo aver imparato queste parole nuove, cosa fai? Cerco di usarle in una conversazione reale. All'inizio è difficile e imbarazzante, ma piano piano diventa naturale. Vedi? Cari ascoltatori, anche Angela esce dalla sua zona di comfort. E voi, su quali argomenti nuovi volete imparare a parlare? Scrivetelo nei commenti. Stefano, c'è un'altra cosa di cui voglio parlare. Le scuse. Le scuse? Cosa intendi? Molte persone trovano scuse per non uscire dalla zona di comfort. Dicono cose come non ho tempo, sono troppo vecchio, è troppo difficile. Ah sì, le classiche scuse. Ne sento tantissime ogni giorno. Qual è la scusa più comune che senti? La scusa numero 1 è sicuramente non ho tempo. Le persone dicono che sono troppo occupate per praticare l'italiano. E cosa rispondi quando senti questa scusa? Rispondo sempre la stessa cosa. Tutti abbiamo tempo per le cose che sono davvero importanti per noi. È vero, se qualcosa è una priorità, troviamo il tempo. Esattamente, queste stesse persone che dicono di non avere tempo guardano Netflix per 2 ore ogni sera. Oppure scrollano sui social media per ore. Quindi il problema non è il tempo, è la priorità. Precisamente, Angela. E se l'italiano non è una priorità vera, allora queste persone rimarranno sempre nella zona di comfort. Qual è la seconda scusa più comune? La seconda scusa è sono troppo timido per parlare con gli italiani. Capisco questa paura. Parlare con stranieri può essere spaventoso. Certo che può essere spaventoso, ma sai una cosa? Gli italiani sono generalmente molto gentili con chi prova a parlare la loro lingua. È assolutamente vero. Quando qualcuno cerca di parlare italiano con me, anche se fa molti errori, io sono sempre felice e paziente. Vedi? E la maggior parte degli italiani è così. Apprezzano lo sforzo, anche se la tua pronuncia non è perfetta. Stefano, voglio raccontare una storia divertente. Racconta pure Angela. L'anno scorso ero in vacanza in Giappone. Io non parlo giapponese, conosco solo 5 o 6 parole. E come comunicavi? Usavo quelle 5 parole, i gesti, i disegni, Google Translate. Era difficilissimo, ma anche divertente. E come reagivano i giapponesi? Erano così gentili. Anche se io facevo tantissimi errori, loro sorridevano e cercavano di aiutarmi. Alcuni mi hanno anche insegnato parole nuove. Questa è una lezione importante. Le persone apprezzano quando fai uno sforzo, anche se non sei perfetto. Esatto! E voglio dire una cosa agli ascoltatori. Gli italiani saranno gentili con voi se provate a parlare italiano. Non abbiate paura. Brava Angela! Ora voglio parlare di un altro ostacolo, il perfezionismo. Il perfezionismo è un grosso problema, vero? Sì, è enorme. Molte persone vogliono parlare italiano perfettamente prima di iniziare a parlare. Ma questo non funziona, Perché non funziona? perché nessuno parla perfettamente all'inizio. Neanche i bambini italiani parlano perfettamente quando iniziano. È vero, i bambini fanno tantissimi errori ma continuano a parlare comunque. Esattamente. I bambini non hanno paura degli errori, dicono cose sbagliate, gli adulti li correggono e loro imparano. Questo è il modo naturale di imparare una lingua. Ma molti adulti hanno perso questa naturalezza. Hanno troppa paura del giudizio. Sì, e questa paura li blocca completamente. Preferiscono non dire niente piuttosto che dire qualcosa di imperfetto. Quindi dobbiamo diventare come bambini, parlare senza paura. In un certo senso sì. Dobbiamo accettare che faremo errori e che va bene così. Stefano, hai qualche consiglio pratico per superare il perfezionismo? Sì, ho un esercizio che funziona molto bene. Si chiama l'esercizio degli errori volontari. Degli errori volontari? Cosa significa? Significa che fai errori apposta quando parli italiano, per esempio. Usi il verbo sbagliato o dici una parola in modo strano, Ma perché dovremmo fare errori apposta? perché così ti abitui alla sensazione di sbagliare. Capisci che non è la fine del mondo se fai un errore. Interessante. Non ci avevo mai pensato.
Prova, Angela. La prossima volta che parli inglese, fai un errore apposta e guarda cosa succede. Va bene, lo proverò. Sono curiosa di vedere come mi sentirò. E voi ascoltatori, provate questo esercizio. Fate errori apposta e vedrete che nessuno si arrabbia. Scriveteci nei commenti com'è andata. Stefano, voglio parlare di un ultimo punto importante, la routine. La routine? Spiegami meglio. Molte persone creano una routine di studio e poi non la cambiano mai. Questa diventa la loro zona di comfort. Ah, capisco. Per esempio, studiano sempre alla stessa ora, nello stesso posto, con gli stessi metodi. Esattamente. E questo può diventare un problema perché il cervello si abitua troppo. Hai ragione, Angela. Il cervello impara meglio quando c'è varietà e novità. Quindi, cosa consigliamo di fare? Consiglio di cambiare la routine ogni 2 o 3 settimane, studiare in posti diversi, a orari diversi, con metodi diversi. Per esempio? Se di solito studi a casa la sera, prova a studiare in biblioteca la mattina. Se di solito usi un'app, prova a usare un libro. Se di solito studi da solo, prova a studiare con un amico. Questi cambiamenti piccoli possono fare una grande differenza. Sì, perché ti costringono a uscire dalla zona di comfort anche quando stai studiando. Stefano, siamo quasi alla fine del podcast. Hai qualche messaggio finale per i nostri ascoltatori? Sì, Angela, voglio dire una cosa molto importante. La zona di comfort è comoda, è piacevole, è sicura, ma non imparerete mai veramente l'italiano se restate sempre lì. È una verità un po' dura, ma è vera. Sì, e voglio che tutti capiscano questo. Il disagio è parte del processo di apprendimento. Se non vi sentite mai a disagio, probabilmente non state imparando. Quindi dobbiamo cercare attivamente situazioni che ci fanno sentire nervosi o insicuri. Esattamente. E ogni giorno fate almeno una cosa che vi fa sentire un po' nervosi in italiano. Parlate con uno sconosciuto, guardate un video difficile, leggete un articolo complicato. E ricordate che gli errori sono vostri amici. Ogni errore vi insegna qualcosa di nuovo. Perfetto, Angela. E voglio finire con una domanda per voi ascoltatori. Qual è la cosa che vi spaventa di più quando parlate italiano? Sì, scrivetelo nei commenti. Vogliamo sapere quali sono le vostre paure più grandi. E magari nel prossimo episodio parleremo proprio di queste paure e di come superarle. Ottima idea, Stefano! Allora, ascoltatori, non dimenticate di lasciare un commento e di iscrivervi al canale se non l'avete ancora fatto. E ricordate, uscite dalla zona di comfort, anche solo un pochino ogni giorno. I risultati arriveranno, ve lo prometto. Grazie a tutti per averci ascoltato oggi. È stato un piacere parlare con voi. Buon pomeriggio a tutti, continuate a praticare e ci sentiamo nel prossimo episodio di BravoCast Italiano. Ciao ciao! Ciao!